Ciao, ciao benvenuta, anzi bentornata, come stai? Tutto bene? Bene, oggi sei qui per una seduta di trucco, giusto? Perfetto, accomodati, siediti prego Fa caldo, vero? Eh, lo so, qui va fresco, c'è il ventilatore, lo senti? Perfetto, allora, sì, certo, sono qui apposta, dimmi tutto Scusa il rumore, prendevo tutti gli attrezzi del mestiere, che trucco vuoi oggi? Ok Vedo che sei struccata, bravissima, sì, ok, certo, però vedo che sei accaldata E quindi mi occupo io di te, non ti preoccupare tesoro Ti passo una salmietta, rinfrescante Vedrai, starai benissimo, non sarai più accaldata Senti com'è profumata All'aloe vera e acqua di rosa, chiudi gli occhi Senti com'è fresca? Senti Ti rinfresca, vero? Certo Sul mento, sulla fronte Mento, sulla fronte, sulle guance Oggi è una seduta di rilassamento Più che un trucco, vero e proprio Trucco, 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 trucco Vero e proprio? Lo so, ci siamo già sentite? Mi hai detto tutto? Certo Rilassati, ok Ah, me lo passo un po' anch'io Certo, ok Ah, che meraviglia Com'è fresca? È meravigliosa? Voilà Ok, a posto, adesso Sì Raccontami Certo Ah, che bello E quanti mesi ha? Cinque mesi Mamma che tenero Bellissimo, auguri Congratulazioni Congratulazioni Come si chiama? Nicolas Bello, mi piace tanto Complimenti Ok Adesso ti rilasso ancora di più con questo pennellino Chiudi gli occhi Sentirai com'è morbido È passato così Oh, che meraviglia Senti, è morbidissimo Che bello Bellissimo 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 Bello, bello, bello Bello, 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 bello Ok Certo È molto rilassante Adesso me lo passo un po' anch'io Oh, com'è morbido Trigger Trigger Bellissimo Pennellino passato così Bellissimo È una meraviglia Ok Adesso Iniziamo con il make-up Vero e proprio Poco trucco Su questo bel viso Che non ne ha neanche bisogno Sei bella anche senza trucco Questa è la palette Nude palette Ha dei colori molto scuri Marroni Rosa e bianco Molto autunnali Vedi È della Maybelline Così Questi sono i colori Li vedi? Molto belli, molto scuri Allora oggi facciamo Cosa facciamo? Con questo pennellino Un bel massaggio facciale E' un bel trucco Il massaggio l'abbiamo fatto Adesso facciamo il trucco Prendo questo bianco Prendo questo bianco Che secondo me Ti starà benissimo E lo mettiamo Sulla palpebra mobile Guarda qua Chiudi gli occhi Perfetto Guarda che meraviglia Sta venendo Bellissimo Ok Anche di là Ok Stai tranquilla Non c'è nessun pericolo Non ti faccio male Ok Perfetto Li mettiamo ancora un po' Qui sotto Per allungare l'occhio Perfetto Anche di qua Sei fantastica Perfetto E poi voglio prendere Un po' di Questo marroncino Glitterato Questo lo vedi Con i glitter Fa proprio poco Una punta E ti lo metto qui All'attaccatura Delle ciglia Eccolo qua Perfetto Così Guarda che bello Ti illumina tantissimo Il viso Picchiettato così Bello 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 Fantastico Perfetto Ok Adesso tanto Mascara E un rossetto E sei a posto Sei bellissima Un po' di tapping Vado a prendere Il rossetto Preferisci Un rossetto Nude Un rosa O un fucsia Un rosso Rosa Ok Vado a prenderlo E arrivo Tu rilassati Tu rilassati Allora Il rossetto Che mi hai detto Che preferisci Un rossetto Rosa Ma molto nude Molto chiaro Giusto? Ok Ho scelto per te Questo qui Della essence Natural beauty 07 E quello che indosso E' molto molto bello Molto chiaro Bellissimo Te lo applico Ti piace Ok Bocca semi Bocca semiaperta Ok Perfetto Fai così Perfetto Ti sta Benissimo Tesoro Sei veramente Uno splendore Adesso Adesso così Sulle guanciotte Questo pennellino Molto morbido Così Anche l'altra Così Che ti rilassa Vero Sul collo Così Sul mento Voila E sulla fronte Ok Perfetto Voila A posto Sei perfetta Mascara L'abbiamo anche messo Sei a posto Sì ma proprio poco Neanche si vede Perché mi hai detto Che vuoi Poco mascara Poco trucco In generale Oggi Sei venuta qui Soprattutto per rilassarti Non è proprio un trucco Come gli altri Normale Diciamo È una seduta Di relax Quella di oggi E quindi Con tanti rumorini Io spero Di rilassarti Facciamo un po' Di tapping Su questa palette Chiudi gli occhi Se vuoi Rilassati Molto piano Più veloce Ok Ti metto un po' Di profumo E poi Sei perfetta Questo qui Orientale Indaco di Persia Guarda il packaging Che meraviglia Il tappo Così tutto Prezioso Meraviglioso Ti piace Perfetto È molto dolce Però è buono Fantastico Ok Ok Sei perfetta Pronta per uscire E per tornare a casa E vedrai che andrà tutto bene Spero di averti rilassato A presto Ciao Torna quando vuoi Ciao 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 Ciao